Sì, è grosso. E la... anche col bar. Sì, è vero. Rifu. Eh, scusa. El Maester. Fatto un po' tardi. Rifu. El Maester. Spontane. Ciao. C'è questo io? Va. Su la cadrega, là, là. Su? Su la cadrega? Mi capito? Mi capito? Ecco la cadrega. Capito? Tu hai venuto. E se è minga di Milanti. Come no? C***o. Non mi capito? E se è minga di Milanti. Come? Come no? C'è che dìe come? Ah! Ecco capito. Milanti. Più, più su. Bergamo. E cura? Saronno. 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 E tu la stacca? Veen, du, tri, e quater. No, è mica il C. Veen, du, tri, e quater. Eh, facile. Veen, du, tri, e quater. È alta. È un po' più bassa. Più a sud. Sbassaggio. Sbassa. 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 Veen, du, tri, e quater. È troppo bassa. Un po' più intermesso. Piacenza. Veen, du, tri, e quater. le mesteche fumi. E il me l'ahora comincia a meslit. Vengili, Siva, Soda e Savun... L'acqua piugamata col motofurgo. Col motofurgo. Vecchio che bell va. Mi Notto furgo. È bella eh. Ne ho capito è molto forse no che n'hanno capito perché è molto vicino. No, proprio Milano. Tu mica di Milano? No. Vabbè, fai test. E che spieghi? Vendi soda e saù. Soda e saù. L'acqua più gata. Avete capito? Capito, capito. Mi vuoi in giro di chi è della Mi vuoi in giro per Laura Trovi tanti pignetti e Mila Mi vengo in mente Comprar una balila Una balila Ah che bella che è. Tocca la sberlucica la mia balila E' la sorpresa dei mie fradei Che mi ha mangiato anche ai pitei Me fradei Fradei? Eh. E' la Maria che la sta in via larga La se mangia Anca la targa Anca la targa Anca la targa La misia di gorgonzola Con tigolla Fa la cassola Neanche buona, eh? Cassola E' il mio nonno che galangina Se già fa la ciucca Con la benzina E' il mio nonno mai E' il mio nonno mai E' il mio nonno mai E' il mio nonno E' il mio nonno E' il mio nonno E' il mio nonno Capito? Oh E il carlet di stu stupido si fa un vestito con la capota, con la capota. L'unica l'era è la frega, lei me cusì che l'era sul dà. Lei torna qua e la trova sulla mente, è il film del tubo d'escavamento. E l'escavamento, a me ballina, come un gapù, tu stas paraggata, va bene, fai bene, le chiede, è il momento, perché è un po' largo la ballina, il capito, il pezzo della ballina, la mano, il pezzo della ballina, la mano, il pezzo della ballina. Dov'è? Eh... Buonissimo... La scena. E' beckina scena. Ho visto finito? Mi sono finito, fatemi l'applauso, che è un finto finale. Ho visto prima. Dissi una roba, aspetti un momento. Mi vuoi in giro di chi è della, mi vuoi in giro per laurea, trovi tanti biglietti e mila, ma cumpri più una tabalina, cumpri più una tabalina, cumpri più una tabalina. Grazie.